Lo sai di chi è avuto l'aumento? Chi? Giuliano Catano Giuliano Catano? Pfff, lo sei pazzo Quello dorme in ufficio Vabbè dorme, però è bravo Ma che non fa proprio niente Vieni là, sta tutta la giornata al caffè e non fai niente La sera si mette a dormire, fa pure stare a arrivare a dormire No, vabbè, queste sono illazioni Dai, no, no Luca, siamo tutti politici questi aumenti che stanno facendo questi passaggi di livello Sai chi è alto? Poi ho saputo che ieri è passato di livello Ma come si chiama? Quello che sta all'ufficio a fianco Lungo lungo Sandro Donofrio Eh, quello è cresciuto Quello è diventato No, è cresciuto, è un passaggio di livello importante Ma per favore Quello è veritato Per favore, sono tutti politici quello sta così così col capo tutte cose politiche perché si scambiano favori fuori, c'è un'attività Non sempre, dai Infatti sono sempre stessa la stessa casta che ha queste cose Io non ho un passaggio di livello non mi ricordo da quanto Tu da quanto tempo non hai un passaggio di livello? Da ieri Da? Da ieri Ieri? Ah, pure tu hai avuto un passaggio? Un passaggio di livello, si Sono diventato responsabile E non ho capito, quando mi odiscevi questo fatto? Ti avrei detto stamattì oggi Mi fa molto piacere Ti avrei convocato, ero figlio che ti avrei detto Mi convocavi? Tu convoca a me Eh si, sono responsabile adesso Sono anche responsabile Responsabile mio Mi fa piacere, no? Meglio te che altri Certo, infatti Magari oggi festeggiamo Festeggia, festeggia Ma usciamo presto Vabbè stasera usciamo Magari le grosse volte Non ci facciamo vedere sempre assieme Se no Anche magari potrebbero pensare Che io ti voglio raccomandare Vedi? Un po' ti vedi un po' ti dico No, no, non c'è questo pericolo Ho capito già No, ma E quindi non vediamo assieme la mattina? Magari no Ce ne andiamo una sera No, forse è meglio evitare dai Per il momento Poi anche chi ti dà dove sei tardi Faccio tardi perché venga a prendere a te No, no A volte il bambino Accompagna il bambino Conferidato che sono fatti i tuoi Per piacere Non ho presi più brutto Guarda qua tu qua Sono pazziando Ma l'hai avuto? Nooo Non ho presi più brutto Guarda qua tu qua Guarda qua tu da io